Ciao a tutti casotti e benvenuti in questo nuovo episodio di Extreme Heart Farm Survival Nello scosto episodio siamo riusciti a prendere la medaglia e quindi fuck yeah nonostante ci siano stati dei momenti un po' di tensione con la z perché con la z moscia Fa sexy Non è vero, non è vero Oggi voglio andare a prendere le altre cose che avevo preso e poi si va ad esplorare sempre se non muoio come un cane bastardo Potrebbe essere potrebbe essere sapere anche voi che potrebbe benissimamente essere drogato Monster spawner Ok Questo non l'ho capita perché ci sono anche tanti diamanti in effetti sai Prendo tutto subito no ma io farei a passaggi Per fare passaggi perché non vorrei mai rischiare di perdere Robe Fortuna So io cosa fare con la fortuna So io cosa fare con la fortuna Non mi ha dato niente No no perché non mi ha dato niente Perché non mi ha dato niente È un troll Perché non mi ha dato niente Perché è d'oro Perché è d'oro Piccone d'oro Piccone d'oro non può prendere i diamanti Vero No No non me lo dire No Mori Quanti cazzo siete Drogati quanto cazzo siete E vabbè cos'è No No ho appena buttato Appena buttato via Chissà quanti diamanti Sto piccone di merda mandalo a fuculo No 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 Scappa Ti ho sentito Ti ho sentito No Vattene a fuculo Molto gentilmente Ok Sto piccone d'oro di merda Mi sa che è per quello Il piccone d'oro Il piccone d'oro Non può spaccare i diamanti Sti pezzi di merda Vedi che mi ha trollato Mi ha trollato L'ha fatto apposta Io pensavo fossero caduti davanti Allora ho detto Ma proviamo a prendere quest'altro Ma io ce la faccio A prenderlo subito E c'è un schunkaiser Cioè Il piccone d'oro Lo posso usare solo per La redstone E il carbone Basta E' utile per il carbonio Ho capito Ma Perciò così tanti diamanti Push uno farming Questa mi piace Perché Tipo Se vi metto dall'alto Posso farmare alla gente Ah Prima cosa Bisogna craftarci Un'altra Cestona Che abbiamo poco spazio Ta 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 Sto monster spawner Io non so come comportarmi con sto mostro esponere lo mettiamo qua intanto c'ho anche del fire Non so cosa mi possa servire però sarà per l'effetto Madonna come sposti Più ci penso più mi viene da disinstallare minecraft Madonna quei diamanti poveri Mi dispiace così tanto che io dirai le loro famiglie Io no di sicuro Mori cagno bastardo Allora c'era il carbone qua ah in effetti Eh vedi col carbone funziona Madonna va che se no mi incasso la bestia Non che mi lamenti comunque il carbone mi serve Però boia vacca Ora voglio vedere se riesco a prendere gli altri diamanti Ma ho i miei dubbi Ho i miei dubbi soprattutto con tutta la gente che c'è qui Allora Dove sono altri diamanti Ci sono altri diamanti per di là Forse riesco A cavarmela Se vado Da quella parte Ho abbastanza blocchi No Oh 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 Ho visto che si è spawnato Ma non posso spaccare queste cose Eh due palle madonna E vabbè Ci penseremo più avanti Sai che ti dico ci pensiamo più avanti perché Sì Chi sei Come sei arrivato qui E chi cazzo ti vuole E chi cazzo ti vuole Non ti ho guardato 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 Dai Fatti amare Voglio solo amarti Piccolo cavallo Sì No Ecco ecco si è fatto amare Si è fatto amare No non mi colpire C'era una sella Per caso Non si sa mai No Va bene Va bene Ci sono le cose che non mi servono Le frecce Prendiamo un po' di blocchi di costruzione E si va ad esplorare Signore e signore Si va ad esplorare Cosa si va ad esplorare? Se voglio andare là sopra Perché Ho l'impressione che ci sia molto di più Di che l'abbiamo visto fino ad ora In questa Sezione di mappa Quindi voglio scoprirla Sta roba Posso andare da sopra Da di là Si che posso Mi convene usare il vetro Ho fatto 30 Facciamo 31 Questo cavallo Ha mania suicida Però che non c'è manco la sella Per portarlo di sopra C'è una slime ball No Non posso neanche farmi La led C'è non so manco a cosa Mi potresti mai servire Però vabbò Se è spawnato Ti lascio qua Poi se muori Cazzi tuoi però Te lo dico Patti chiari amicizia lunga Eccomi qua Arrivato Ho fatto un bordello di strada Ma Fotte sega Allora Riesco a scendere da qua No Preferisco andare un po' più avanti Così l'ideale Sì Dove riuscire a salire Buongiorno Ok Riesco a salire Sì Facciamo giusto un po' di Spazio extra Non si sa mai Perfetto E così riesco a tornare Alla base Buongiorno carbone Come sta Io bene Grazie mille Allora Sono sicuro di trovare altri dungeon Anche perché Ne ho visto Ne ho visto un altro Tipo dal ponte Che porta alla base Cosa ho fatto? Ce l'hanno con me Automaticamente Ma non gli ho fatto niente Non gli ho fatto niente Giuro Allora In realtà questo dungeon Potrebbe essere abbastanza Semplice E vi dico come Ok Non è vero Perché ce l'hanno con me No Io ho paura Troppe Troppe fiamme Troppe fiamme Ehm Dal lato Dal lato Scendiamo da di qua Madonna sta grave Cazzo di grave c'è Ok C'era solo là Buongiorno Che ne dite se io mi chiudo tutto così Ok Errore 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 Posso andare per di qua però Cazzo Ho messo la vada per tutto Non possono salire vero? Sì Merda Ma perché ce l'hanno con me Non gli ho fatto niente No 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 Come Come hanno fatto Oh mio dio No La roba di diam... C'è solo una cosa da fare Instant damage a bestia Last resort E devo riprendere la mia roba Assolutamente E mi crafto anche una spada Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Madonna Non posso colpire con un last resort E' un last resort Cazzo sei uscito te? C'è tolcela per tutto poi Ecco Madonna L'importante è che la spada non sia caduta nelle fiamme e soprattutto anche l'arco L'arco è importantissimo Oh madonna Ma l'hai visto? Guarda il replay Riguardati il replay del video Non l'ho fatto apposta Non si può fare apposta Aspetta ho bisogno di blocchi perché Anzi devo mangiare ho bisogno di cibo Signore e signori questa è una missione essenziale allo sfolgimento della mappa Se questa missione non va a buon termine Chi sono zombie? Ah visto che c'erano lo zombie Dammi qualche pezzo armatura per favore Lo apprezzerei tanto tanto Grazie mille Madonna che culo Le mie robe sono tutte là La spada guarda la spada dov'è Allora Non mi fa danno Allora Eh no ma qua ce l'aveva anche sotto Eh no Però sei stronzo eh Ma fattelo dire che sei un po' stronzo Ma giusto un po' Eh no perché qua ci metti la Lo segnala dappertutto Merda Allora Allora calma il sangue freddo Calma il sangue freddo ragazzi La spada è qua sopra L'ho vista prima Prendi tutto e fotte sega Mangia mele d'oro a manetta Ne abbiamo un bordello Allora C'era la spada qui Riesco a prenderla da qui magari No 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 Quel canto cazzo vai veloce Madonna Ma cos'è sta mappa Cosa dite rinuncio Rinuncio alla spada Già tutta sta roba sarebbe Un miracolo averla recuperata Anche se non ho l'arco Però il piccone è tanta roba Il piccone è tanta roba Ma il piccone ma sono deficiente Ma quanto sono scemo da 1 a 10 11 Madonna Surreal Davvero non ho parole Madonna Muori male pezzo di merda Di uno spawner Io davvero ma Non lo so Vi do il permesso di insultarmi Nei commenti Ed era tanto che non succedeva Che vi desse il permesso Per fare una roba del genere Dov'è l'ossidiana Madonna Surreal Sei un deficiente della Madonna Ti giuro per un momento Pensare che dovevo rinunciare Alla spada Ok ora che non ci sono più gli spawner Se quei cagni bastardi Vengono qui Io posso C'è nessuno Andiamo Venite qua Ma se che non mi uccide Quanto dura il cuore d'oro Ma cazzo buono Mangi un altro perché non ci sia mai Senti vorresti venire qua per favore Ok Venite Venite pezzi di merda Venite Quante cosa vorrà Sei durabilità Qualcun altro Qualcun altro Ho il cuore d'oro Non ho paura di usarlo Cioè la mela d'oro Andiamo Cosa devo fare così Devo aprierti l'ossidiana Per venire qua Madonna Ti devi proprio far pregare Per farti uccidere Madonna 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 Questa missione cos'è stata Spero solo di fare in tempo A prendere la roba che mi serve C'è qualcun altro Oh merda Si che c'è qualcun altro Dove cazzo Dove cazzo è uscito Che mi ha colpito Ti droghi Io voglio la mia spada Io voglio la mia spada E non so dov'è Oddio no Dove sono? Buono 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 perché ho una via di fuga Ma uccidi quel cagno bastardo Quale cazzo di gente c'è però Ancora? Vieni Vienici Vienici Ti vedo Oh madonna Ho perso la spada Sicuro Quello che vuoi Troppo tempo è passato Dovrebbero essere finiti Lo spero altamente Ok No La mia spada Hashtag leap spada nei commenti La mia spada Pezzi di merda Io volevo bene la mia spada Dimmi te Quanto c'ha questo Uno Dimmi se uno mi basta Per fare le cose che devo fare Qualcuno benedica questa spada Che se non c'avevo questa spada Con il kaiser Che facevo ste robe Madonna ragazzi Madonna Ora l'importante è tornare a casa E posare Questa cosa Oh merda Non t'ho guardato Non t'ho guardato Basta Basta Questo misoglio Basta Ragazzi Con questo bisogno è tutto Ci vediamo nel prossimo Ciao Troppe emozioni Tutte una volta Troppe ricordi Troppe emozioni Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio C'è un'altra volta Non ce la faccio